Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile, alta, più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti, sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo, nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate, e giuso in tramortali sei di speranza, fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vol grazia e a te non ricorre, sua disianza vol volar sanz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura e di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui ha vedute le vite spirituali ad una, supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo tuo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità con prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancora ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder gli effetti suoi. Vinca tua guardia ai movimenti umani, vedi, Beatrice, con quanti beati per li miei prieghi si chiudon le mani.